Sì! P1 Voi serviti questo? Voi serviti questo, il Master Vettel in Monaco Sì, sì, sì Sì, sì, sì Grazie ragazzi, grande lavoro La macchina è stata molto buona I due laps con le vielle tiglie, ho dato tutto Grazie Grande piacere oggi Bravo Seb, spinto al massimo Cos'è si fa? Avanti Lasciatemi guidare perché sono letto Lasciatemi guidare una gara bella Yes! Sì ragazzi Mi senti? Grazie mille ragazzi Grazie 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 Dai Forza Ferrari Forza Ferrari ragazzi Questa è per noi Tutti noi Qui in pista Ma anche in Maranello Grazie a tutti Grazie Grande lavoro Grande macchina Con calma Grazie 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 Forza Ferrari Grazie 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 ragazzi, bella gara. Go in the pit lane, wrong direction. Red light, smells danger, spells danger. Grazie, grazie. And P1, Sebastian, nice job. Absolutely fantastic weekend. Well done. Grandissimo, Seb, grandissimo. Sei un leone, te l'ho detto. Vinto Silveston. Grazie ragazzi, qui a casa loro. Grazie, grazie mille. Grande macchina, grande lavoro. Tutta la squadra, grande strategia. Thank you, thanks. Adesso portiamo la bandiera inglese a Maranello, dai. Sì, dai, dai.